Come si dice, la fortuna della vita. Avevo i miei amici lungo la strada in mare, non volevo andare sotto, erano quelli che andavano dentro sul carro armato a giocare le carte e io sempre là sul ponte capisco. A un certo momento mi viene un amico da Verona e mi fa, Angelo dice, che i soldi. E io dico, vado in Africa cosa che entra in i soldi, le ho dato il tacuino che erano quelli con il taco del scarpe, che si, come si chiama. Prendi e dico, appreso i soldi e è andato via. Da là un po' di tempo, che io ero sempre che guardavo il mare, mi capita con una borraccia di vino. E mi fa, prendi e dice, bevi. E io, non so. A un certo momento, prendo la borraccia. Io il vino non ho mai bevuto. Sì, non mi è mai piaciuto tanto il vino. Ma assaggiando quel vino lì, capisci? Porca miseria. E giù, e giù. Sì, che è andata a finire che ho bevuto tutta la borraccia. Era un vino siciliano. Capito? Buono ciò. E ho bevuto. Neanche dieci minuti dopo sono arrivati due siluri. E la nave mia ci ha messo neanche cinque minuti ad andare giù. Perché io ero sul coro. Ma ci avevano mandato in Africa ancora con i gambali. roba da amati. Allora, vedendo che la nave si capò così, ho levato i stivaloni là e dopo ho buttato via quello che avevo. E mi sono messo sul scivolo, perché la nave ha fatto così. E allora io sono andato giù sul scivolo della nave. E ho fatto un cinque o sei metri. Capisci? E dopo tutto un colpo, patapom, sono andato nell'acqua. E ho fatto un cinque o sei metri. Capisci? E dopo tutto un colpo, patapom, sono andato nell'acqua. Grazie a tutti.